Questa mattina alle 9.30 per la ricorrenza della festività di San Michele Arcancelo, padrono della città di Caltanissetta e della Polizia di Stato, il questore Bruno Megale, alla presenza del prefetto Maria Teresa Cucinotta, del sindaco Giovanni Ruvolo, del vescovo Russotto, ha deposto una corona da loro presso il Monumento dei Caduti, nello spiazzo antistante la questura. Alla breve cerimonia, alla presenza di un picchetto d'onore della Polizia di Stato, hanno partecipato i poliziotti in servizio, i rappresentanti delle organizzazioni sindacali della Polizia di Stato e dell'amministrazione civile dell'interno, una nutrita rappresentanza delle sezioni dell'Associazione Nazionale Polizia di Stato di Caltanissetta e Gela, nonché alcuni familiari dei caduti della Polizia. Oggi noi ricordiamo il nostro patrono San Michele che è anche il patrono della città, ma soprattutto ricordiamo i nostri caduti. C'è quell'esempio per tutti i poliziotti, quel timone che noi dobbiamo sempre seguire, coloro che hanno dato la vita ed è giusto dare quel riconoscimento, perché perpetuare la memoria di queste persone per noi è un qualcosa che dobbiamo trasmettere ai nostri giovani.